C'è un popolaro, dice, ma giullare, non ti do né soldi né denari, io non pago che mai tutti quei giullari. Sono giullare e sono cortese, con le due e con le accese, ma ti ho visto, sei venuto con l'armete, il più grosso, sì, di tutto il mondo. Io mi sono girato dal profondo, mentre la mia rima un po' si sfugge, ho visto scintillare con questa luce, ancora che mi tere, e gli occhi sembra esser caron di modio. E allora io ti dico, non ci faccio il matrimonio, perché tu cattivo, come dal ghiaccio e quello modio, mi potresti portare l'alba giù nel profondo. Allora, caro amico, aspetta un po' un secondo, se tu puoi fare questa bella cosa, ma finchisco e fa un minuto in cosa. Bravo. Ah, che gioco a volervi tutti quanti a voi, prudenti sorridenti, pure lei.